2, 1, vai, destra 3, all'albero, destra 2, chiude, chiude, 100, cambio fondo, terra, e sinistra 2. 100, al palo, sinistra 1, chiude, in asfalto, buono, vai, destra 3, in sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3 di nuovo, vai, vai, e destra 3, e sinistra 3. E destra 4, lunga, allo stop, chiude, lunga, allo stop, chiude. Per destra e subito sinistra, destra e subito sinistra, 100, destra e sinistra 3, 50, sale, la sinistra 2 sudosso sporca, sale, sinistra 2 sudosso sporca. Bene, destra 4, per sinistra 4, 50, più convinto 50. Attenzione, chicane, entra a sinistra, entra a sinistra, 100, vai, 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 all'ultimo palo, stacca la sinistra 1, terra, sinistra 1, terra. 100, destra 4, lunga, e sinistra 3, destra 4, lunga, dai che lunga, vai, tienila, tienila, bene, sinistra 3, in subito destra 1, 100. Sinistra 2, taglia, sinistra 2, taglia, e sinistra 4, tieni, tieni, vai, cambio fondo, destra 2, asfalto, bene, così, tienila, destra 2, asfalto. Bene, destra 1, ok, 300, asfalto, attenzione, lì, alla balla, sinistra 1, sinistra 1, in subito destra 1, ingresso su terra, non tagliare troppo, 100. Destra 1, asfalto, scivola, forse era questa, va bene. Accenno sinistro, per destra 4, sinistra e destra 3, destra 4, sinistra e destra 3, 200, sinistra 1, terra, sinistra 1, terra. Bene, 200, destra 4, vai, vai, in sinistra 3, attenzione, all'albero chiude. Destra 4, in sinistra 3, attenzione, all'albero chiude, 200, destra 2, 200, destra 2. E sinistra 3, e sinistra 3, 200, e sinistra 4, 200, e sinistra 3, bene, bene, sinistra 3. E attenzione, scivola, entra a destra, destra, poi hai 100 e l'entrata in cava, 100 e l'entrata in cava. Sinistra 1, sale. Bene, sinistra 1, sale. Per destra e sinistra, scende lunga, scende lunga. Uff, e destra lunga, vai, vai, sinistra 3, lunga, sinistra 3, lunga, 50 sinistri, 50 sinistri. Ed estra 2, stringe, chiude, stringe, chiude questa. Bene, chiude. Indosso. In destra 3, lunga. Lunga, lunga, vai, bene, bene, accelera, vai. E sinistra 3, in destra 3. Ok, e sinistra 3, lunga, lunga questa. Vai. In destra 2, gira molto. E sinistra 1, uscita. Attenzione, attenzione, le gomme sporche, attento. Bene, giù tutto, all'ultimo palo, stacca. Giù tutto, all'ultimo palo, stacca, ponte, destra 3. Stacca, la destra 3 sul ponte, e sinistra 1, e sinistra 1, 50. Gomme sporche, 50, sinistra 3, taglia. In destra 3, e sinistra 4, e sinistra 3, e sinistra 3. 20, bene, sinistra 3, e subito destra 4. Sinistra 3, e subito... 50, al palo, destra 1, destra 1. 1, 200, vai. Al fine vite, sinistra 2, vai. Sinistra 2, vai. In destra 4, vai in destra 4. 200, stai al centro. Stai al centro. Altri 50, e sinistra 3. E destra 4 lunga, vai, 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 vai. Buono così, vai. Destra lunga. Sinistra 5, vai, buono. 200. Bene, convinto. Ai paletti, stacca la sinistra 1. Ai paletti, stacca. Sinistra 1. Bene. Sinistra 3. Sinistra 3. Dosso. 100. Accenno destro. Accenno destro. In sinistra 1 chiude. Sinistra 1 chiude. Chiude. 20. Sinistra 3. 50. Destra 4. E sinistra 3 stringe. Sinistra 3 stringe. In destra 5 chiude. Bene. In destra 5 chiude. Bravo. 100. All'albero. attenzione. La destra 1 chiude. Attenzione. Ricordati non uscire troppo. Chiude. Sinistra 3. Bene, bene, bene. Vai, vai, vai. Sinistra 3. In destra 4 vai. 100. 100. Innesto asfalto. Allarga. Allarga la destra 2 in due tempi. Il secondo terra. Allarga. Due tempi. Secondo terra. Sinistra 3 e destra 4. 50. La sinistra 3 è dossata. 50. Molto bene. Destra 1. Destra 1. Bene, Emanuele. 200 vai. E attenzione. Stacca la sinistra 1. Sinistra 1. Bene, Emanuele. 100. Bravo. Vai, Emanuele. Destra 4 lunga. In sinistra 4 chiude poco. In sinistra 4 chiude poco. Alla fine. Vai. Alla fine chiude poco. In destra 3. Concentrati. In destra 3. Bene. Vai, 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 vai. Vai, vai. Buono. Bravo, Emanuele. Bella. Mi è piaciuta. Bravo. Bene. Sì. Buono. Emanuele. Grazie a tutti